Ciao Giulia, tu fai sempre molta confusione. Ma cosa dici, Marco? Tu perdi sempre le chiavi. Oggi parliamo di un tema fantastico e molto utile. Vogliamo aiutare tutti gli amici a cercare casa. Impareremo 6 frasi utili per ogni giorno. La prima frase di oggi è cercare casa. Significa trovare un bell'appartamento dove abitare con gioia. La seconda frase importante è l'affitto mensile. Poi spieghiamo nei dettagli una zona tranquilla. Impariamo anche la frase speciale in una buona posizione. Poi parliamo chiaramente della caparra. E infine vediamo la data di ingresso. Ho una storia molto divertente da raccontare oggi. E io ho un fatto davvero curioso sull'Italia. Restate con noi fino alla fine della lezione. Allora, Marco, quale storia divertente vuoi raccontare? La settimana scorsa ho cercato casa per ore. Per chi hai cercato casa con tanta pazienza? Ho cercato casa per un mio caro amico di scuola. Avete trovato un bellissimo posto in centro? No, abbiamo visto un appartamento davvero molto strano. Perché era strano? Racconta tutti i dettagli subito. La casa aveva una cucina moderna ma piccolissima. Questo è abbastanza normale nelle grandi città italiane. Ma il bagno di casa non aveva una porta. Come è possibile? Nessuna porta nel bagno? Proprio così, aveva solo una semplice tenda rossa. Che cosa incredibile e divertente! Il proprietario era fiero di quella tenda rossa. Ha detto che era uno stile artistico e moderno? Sì, ha detto esattamente queste parole con orgoglio. Il tuo amico ha preso subito la casa? No, è scappato via in fretta senza parlare. Ha fatto benissimo. Una tenda non dà nessuna privacy. In Italia molte persone cercano casa in modo speciale. È vero. In Italia vediamo spesso i cartelli gialli. C'è scritta sopra la parola affittasi in grande. La gente appende il cartello sul balcone di casa. O attacca il foglio sulla finestra che dà sulla strada. Così chi passeggia per il quartiere vede l'annuncio. Molte persone non vanno subito nelle agenzie immobiliari. Guardano con attenzione le finestre mentre camminano in centro. È un metodo antico e ancora molto popolare da noi. Ma oggi i giovani usano anche gli smartphone. Comunque il cartello in strada funziona ancora benissimo. Si trovano spesso buone occasioni senza pagare commissioni. Questo è un grande vantaggio per chi vuole risparmiare. Adesso spieghiamo bene le altre 5 frasi. La seconda frase di oggi è l'affitto mensile. L'affitto mensile significa il costo mensile della casa. È la somma di denaro da pagare ogni mese. Quanto voleva il proprietario per quel posto strano? Voleva un affitto mensile davvero troppo alto. Chiedeva più di 1.000 euro per la stanza? Chiedeva 1200 euro al mese. Mamma mia, un prezzo esagerato per una tenda. Ora passiamo subito alla terza frase di oggi. La terza frase è una zona tranquilla. Una zona tranquilla, cioè un quartiere calmo e piacevole, Un posto dove non c'è troppo rumore di notte. senza troppe automobili e senza locali aperti fino a tardi. Quella casa con la tenda era in una zona tranquilla? Per niente. Sotto la finestra c'era una grande discoteca. Che disastro totale! Musica fortissima per tutta la notte. Io però amo il centro della città, è pieno di vita. Io invece preferisco sempre abitare in una zona tranquilla. Allora tu sei ufficialmente della squadra Giulia. Esatto. E tu sei orgoglioso della squadra Marco? Voi da che parte state, cari ascoltatori? Scrivetelo nei commenti per farcelo sapere. Ora vediamo con attenzione la quarta frase. La quarta frase è in una buona posizione.
In una buona posizione, cioè vicina ai servizi importanti. Vicino alla stazione dei treni, ai bus e ai supermercati. Quella casa era davvero in una buona posizione. Sì, ma la discoteca sotto casa rovinava tutto. Ho letto una notizia molto interessante sul web ieri. Che cosa hai letto di bello? Racconta subito. Ti sei mai chiesta quanti italiani cercano casa online? Non lo so. Forse il 40% delle persone? No, prova a fare un altro tentativo veloce. Forse il 60% degli studenti e lavoratori? Più del 70% cerca casa online. Ho letto anch'io che le applicazioni sono comodissime. Si possono guardare molte foto prima della visita. Questo fa risparmiare molto tempo a tutti. Ora spieghiamo bene la quinta frase di oggi. La quinta frase è la caparra. La caparra significa la somma di denaro di garanzia. Sono i soldi che dai al proprietario prima di entrare. Il proprietario tiene la somma per sicurezza contro i danni. Quanto ha chiesto quel proprietario come caparra? Ha chiesto ben 3 mesi di caparra in anticipo. 3 mesi di affitto sono davvero tantissimi soldi. E ora arriviamo insieme alla sesta frase. La sesta frase è la data di ingresso. La data di ingresso vuol dire il primo giorno. È il giorno in cui entri felice nella casa nuova. Il momento speciale in cui porti le tue valigie. Quando era la data di ingresso per quell'appartamento strano? La data di ingresso era fissata per il giorno dopo. Un tempo davvero troppo breve per organizzare il trasloco. Adesso facciamo un bel gioco di pratica veloce. Sono felicissimo e pronto. Fai pure le tue domande. Situazione numero 1 per Marco. Vuoi trovare un nuovo appartamento dove vivere? Che frase dici in italiano? Dico con grande energia. Devo cercare casa subito. Risposta fantastica e perfetta. Bravo Marco. Situazione numero 2 per te. Vuoi conoscere la somma da pagare ogni mese? Come fai la tua domanda al proprietario? Chiedo molto gentilmente, qual è l'affitto mensile? Bravissimo. Una domanda davvero chiara ed educata. Situazione numero 3 per te. Cerchi un quartiere senza rumore per riposare bene. Che cosa spieghi all'agente immobiliare? Spiego chiaramente. Desidero abitare in una zona tranquilla. Eccellente. Dormire bene senza rumore è molto importante. Situazione numero 4 per te. Ti piace avere i trasporti e i negozi vicini? Come descrivi la posizione della casa? Dico super felice. La casa è in una buona posizione. Fantastico! Una descrizione perfetta che fa capire tutto. Situazione numero 5 per te. Il proprietario vuole la somma di garanzia prima. Come si chiama quel denaro in italiano? Rispondo sicuro e deciso. Devo pagare la caparra oggi. Giusto. La caparra è una garanzia normale in Italia. Situazione numero 6 per te. Vuoi sapere il giorno preciso in cui entrare in casa? Che frase usi con il proprietario della casa? Chiedo con molta calma. Qual è la data di ingresso? Mamma mia, Marco! Hai risposto benissimo a tutte le domande. È stato un esercizio davvero utile e divertente per me. Siamo giunti alla conclusione di questa bella lezione. Ricordatevi bene la divertente storia di oggi. Controllate sempre con attenzione la porta del bagno. Meglio evitare le tende rosse nel bagno di casa. Ora vediamo insieme il compito speciale per domani. Domani mattina andate di corsa davanti allo specchio Guardatevi allo specchio con un grande e bel sorriso. e pronunciate a voce alta 3 volte questa frase utile. Cerco casa in una zona tranquilla.
Ripetetelo ancora con tanta energia e molta chiarezza. Cerco casa in una zona tranquilla. Parlare a voce alta aiuta tantissimo a ricordare tutto. Scrivete anche nei commenti la vostra preferenza personale. Siete fan della squadra Giulia o della squadra Marco? Ci vediamo presto per una nuova e fantastica puntata. Un saluto molto caloroso a tutti e a presto!